Bella ragazzi, benvenuti ad un nuovo gameplay di DayZ, praticamente ho perso tutti i dati, come è solito Sta accadendo un po' troppo spesso, sta cosa mi sto rompendo il cazzo E sono entrato in un server italiano però, perché volevo vedere A parte il fatto che vedo qualcuno là in fondo Ah, è uno zombie Eeeh, niente, ho perso i dati e fanculo, ho dovuto riniziare da capo, due palle, lo so Immaginatevi quanto io mi rompo i coglioni Sta porta si è aperta da solo o l'ho aperta io? Ora dobbiamo cercare sopravvissuti Sono in un server italiano, non so se ve l'ho già detto, non lo so Sono in un server italiano, magari riusciamo a fare amicizie con qualcuno Credito, sento già rumore di zombie Il problema è che se finisco nello scontro a fuoco sono un po' nella cacchina Perché ho un caricatore con venticolpi Quindi devo... merda Devo puntare bene Dai cazzo, non posso preoccuparmi anche degli zombie Il fatto è che devo andare avanti a fucile spianato Oh cristo, mi sembra una persona C'è nessuno Ragazzi, davvero incrociate i peli del culo per me Perché se questo... guardate, se va male mi incazzo come una bestia Arrivi a un punto in cui ti rompi i coglioni anche di essere sparato Che cazzo Mi ha fatto cagare Puttanella Vacca Oddio C'è uno lì nella torre, l'ho visto Ho visto che nella torre Ehi tu Nella torre Qualcosa mi dice che non è amichevole Tanto che cazzo mi sta spar... Porca merda Bestie, nuovo server italiano anche questo E sta pure piovendo Porca cazzozza Spero non ci sia nessun giocatore Non è vero Lo voglio lo scontro Oh... Magnum Mi servono queste Vediamo da qui Con il seno rossa sparisci Altrimenti non posso andare all'attacco Speriamo di trovare un'arma Un M4 O magari il fucile di precisione Mi metto a piangere dalla gioia Ma queste... Ho lotto le per a magnum Che è già bella carica Ok Ma va a fare in culo Eh no aspetta Un cazzo Fai vedere? Oh si Si fotta questo fucile Che cazzo Solo due colpi Vaffanculo Prendo questo Fa cagare Si ma almeno Dieci colpi li tiene Tranquillamente Fa il suo fottuto La vola E lo posso anche prendere Andiamo contro la situazione Abbiamo un fucile migliore Se non c'è nessuno Nemmeno qui Ritorniamo di nuovo Nell'altro server Salto da un server All'altro Finché non trovo Un cazzo di giocatore Qualcosa All'infandor È una pistola Ma mi fa Caccare A spruzzo Un pezzo Dall'M4 Povero M4 Sempre a pezzi Lo trovo Pum Un'altra pallotele Per la Magnum Oh pallotele Per il mio fucile No Ecco Cosa butto Amore mio Ciao Brutta merda Di fucile Dai Jacket Che condizioni Sei Pristine Fuck Dammelo Dov'è Ah ok Eh Questo Oh si Bestia Abbiamo un fucile Con il contro Minchia Guardate Un clone Del fucile Che abbiamo Per ammollato Ok ho smesso di piovere Ottimo Zombie ok Buono Se c'è lo zombie lì Non c'è nessuno Qui intorno Non ancora Guardiamo ogni angolo Comunque ragazzi Nonostante Abbiamo parecchie Munizioni Se trovo Il Mosin Fa un culo Questo fucile Anche se è il mio Preferito L'M4 Non me ne frego Il Mosin Resterà sempre Il Mosin Il brivido Di spare da lontano Fa vedere Che condizioni È Danneggiata Questo Danneggiata L'M4 Aspetta Aspetta Vediamo se riesco No Non si può mettere Fa un culo Allora Ciao Guardate fuori Una Una borsa Cagheggia Non mi affacerò mai Ok Ok Ultima zona Da controllare Chiusa No Non ricaricare Mi chiede una cosa Come fa ad essere chiusa E qui è aperto La puzza Si fa sempre più pesante Ah Madonna Non chiude la porta Va a fare in culo Ok Nessuna Quindi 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 niente La caca puzza Però abbiamo un M4 E quindi L'odore della caca Non ci tocca Oh che simpaticone Che sono diventato Ok ragazzi Aspettate che Cambio server Di nuovo Ok scimmie Riprendiamo Se non troviamo Nessun giocatore Amichevole O nemico Qui Ce ne torniamo Alla nave E fanculo Perché la nave Tanto c'è sempre Qualcuno È la prima tappa Degli stronzi Quello Ma non credo Ci sia qualcuno Devo un'occhiata Così al volo No Non c'è nessuno Me ne vado Ragazzi Ragazzi Porca puttana Se mi spara Rispondo al fuoco Cristo Che sono in campo aperto Tra l'altro Vedete il bastardo Mi sta puntando Non so quanto ti convenga Bene Stardone Mi ho sparato E come? Cazzarola Devo curarmi Il cuore mi batte In una maniera assurda Dai dai Iniettati Con la cazzo Di cosa Fa un culo Che bastardo eh Quanti colpi ho Non è caricato E ventissimi Dai Ora se li inietta Fa Non se li inietta Il coglione Minchia Olè Amen Una frattura Cazzo Fosse solo quello Il problema Oh no Ragazzi Da questa distanza Non riesco a vederlo Ora lo vede Beccato Cazzo Sono in due Ah è lo zombie Vai vai Mordi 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 Vai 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 L'ho bloccato Per bene Cazzarola Devo mettere Il caricatore Maggiorato Cambio caricatore Dai Cristo Mi faccio una sorpresa Alla terra Allo stronzo Non ho capito Se l'ho beccato O è morto Il round è nostro Cazzo Zombie di merda Il round è nostro Cazzo ragazzi Per un attimo Ho pensato Che sarei morto Prendilo Cristo Che non voglio morire Di sanguato Mai andare A nascondere Dimitra Ok Ma che cazzo La morfina Non se l'ha iniettata Non l'ho capito Se l'ha iniettata Ce l'ha ancora Inietto Aspettate Ho un'idea Tu che hai di bello? Ma come lo fa vedere? Inutile coglione Non mi fa vedere cosa ha? Spogliati per me No Che cazzo ricarica? Tengo l'altro Di caricatore A più colpi Santo il cielo No Non mi fa vedere Che cazzo ha Sti cazzi Oh ragazzi Vedete Io sono anche bravo Cerco Non cerco Un confronto Ma porca merda Mi fanno incazzare Spannano a vista Ecco ad esempio La frattura Come cazzo La cura? Non lo so Proprio per niente Ok Allora dobbiamo fare Le cose dell'altra volta Vediamo Cazzo rovinate Mi ha beccato Al braccio Merda Buttiamolo Ma ne facciamo più Un cazzo ormai Cristo Mi son Fanculo Tua nonna Mi son cagato E' uscito Senza preavviso Dai ma Testa di minchia So sopravvissuto Fino adesso Per farmi ammazzato Uno zombie Del cazzo Fottiti Ok scimmie riprendiamo Sono salito al piano di sopra Scusate per lo stacco ma Praticamente stava scattando Quindi ho dovuto Togliere fraps e rimetterla Allora Vediamo com'è la situazione Questo è in ottime condizioni Ok Devo iniziare a bere E mangiare come un maiale Non sapete com'è La prassi in questi casi Il mirino com'è? Oh Gesù Fortunatamente non è danneggiato Calma Ma ti sto facendo bere Ti devo anche far mangiare Sfortunatamente Aspetta Oh antidolorifici Mangia Chomp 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 Perchè lo stai mangiando Lo sdraiato in terra? Avrò ancora dolore Vabbè Vedete io non ho Niente Proprio sto cazzo di coso Il baratto Le mangiare Eppure il cibo In grande quantità Vediamo una cosa Io non so se prima Se l'è iniettata Ma siccome ce l'ho ancora in mano È usato il pinefrino Ok Beh la frattura Non so come cazzo curarla Non Dobbiamo testare Per vedere se Mangiare aiuta Certo Certo C'è la paura Fottuta Di incontrare Qualche stronz Oh Krishna Vlog Ho chiuso io La porta Mi serve qualcosa Di affilato Ah sono gli stessi oggetti Di primo Ottimo Quanti giocatori? Di meno Uh aspetta aspetta Com'è in che condizioni A questo world Questo è in stato Pristine Cambiamolo allora Pristine Ok nessuno Non c'è nessuno Guardate quello zombie là in fondo Ok allora Vediamo il forcone L'ho mai provato Per vedere se funziona Rimetti l'opposto Ok Vediamo se riesco ad aprire Col forcone La scatoletta di cibo Prendi in mano Non prendi in mano La scatoletta di cibo Mi prendi in giro? No Non apri un cazzo Ah Devo trovare qualcos'altro Di affilato Un macete Oppure trovo un pentirino Trovo Un temperino E mi affillo L'uccello Non lo so Questo com'è Gravemente Donneggiato Andiamo in fondo Va È stata una bella partita Non credete ragazzi Vi ho regalato qualche brivido Sinceramente non credevo Di farcela Perché lo stronzo Mi stava puntando Abbastanza bene Fortunatamente Il fuoco di soppressione Dall'M4 È È micidiale Non lascia scampo E il fatto che non lasci scampo Comunque sia Si può Minchia guardate Cloni di pistola Ovunque Fancagare Chissà se avesse avuto Lui l'M4 Sarei morto io O no Credo che il mio braccio Sia rotto Poveraccio È in condizioni pietose Ma ne siamo usciti Vittoriose Ok Ok diamo un'occhiata Qua dentro Vediamo se c'è Qualcosa per noi Un macete E non macete mixtape Macete bust Ok qui Non cazzo Come vi dico sempre La zona più preoccupante È il piano di sopra Se si mette uno lì Sono spacciato Mi sparo in fronte E via Che c'è qui di bello? Niente Ok scimmia Per oggi Abbastanza E ci vediamo Al prossimo gameplay Ciao a tutti A presto A presto Ti vediamo A presto ка A presto Ciao